Usa bene le mani, passo avanti, guarda bene avanti, così non più veloce, guarda bene in centro, bravo, così, bravo, preparati bene per la fermata, guarda avanti, spina, uno, bravo, adesso con calma, vieni dritto avanti, piano, ok, guarda avanti, usa bene le reti, non di più, così, non gli dare voci, così, allarga un po' il cerchio, lavora la pulizia, e poi l'altro, così, sono scioccoli, ancora meno, 0-0, vuoi, Vai, voce, uno, due, ok, non ti preoccupare, tienila un po' sulla mattezza, tienila, vai avanti, usa le regole, vai, gamba a destino, via, bravo, lavorano sul lato corto, bravissimo, così, sul lato corto, piano, piano, aspetta, aspetta, vai, buono, via, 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 ok, piano adesso, così, aspetta, vai, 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 bravo, bravo. Grazie. Grazie. Grazie.